Silenzioso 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 Copertina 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 Rumore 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 Essere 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 Giungla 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 Squillare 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 Parco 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 Piazza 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 Lato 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 Silenzioso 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 Copertina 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 Piazza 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 Braccio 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 Lato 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 Correre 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 Aderire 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 Buio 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 Bella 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 Manifesto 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 Pochi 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 Vero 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 Simpatico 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 Coltello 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 Lampada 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 Correre Correre Aderire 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 Manifesto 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 Coltello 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 Lampada Lampada mondo riposo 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 dollaro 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 sorriso sorridere parlare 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 luminosa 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 partire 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 metro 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 biblioteca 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 Patata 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 Mondo Mondo Riposo Riposo Dollaro Dollaro Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Parlare Parlare Luminosa? Luminosa? Partire Partire Metro Metro Biblioteca Biblioteca Patata Patata Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Dove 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 Dopo Dopo Caffè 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 Chiuso Chiuso Svegliare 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 Foglia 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 dopo caffè chiuso svegliare svegliare vecchio foglia vedere vedere forchetta forchetta hanno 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 piede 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 fratello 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 gamba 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 padre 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 medico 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 pera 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 giardino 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 Contare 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 Gona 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 Hanno Piede Piede Fratello Fratello Gamba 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 Padre Padre Medico Medico Pera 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 Giardino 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 Contare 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 Gonna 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 Con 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 Quello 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 Raccogliere Raccogliere Formaggio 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 attraversare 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 rifiuto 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 stanco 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 cuore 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 stretto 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 con quello quello raccogliere raccogliere formaggio formaggio attraversare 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 stanco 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 a piedi a piedi conservare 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 biglietto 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 roccia telefono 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 mese mese dipingere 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 questo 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 è scusa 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 presente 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 festa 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 conservare conservare biglietto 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 roccia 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 telefono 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 mese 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 dipingere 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 questo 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 scusa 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 presente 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 festa festa scimmia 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 Pensare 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 Memorizzare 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 Camion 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 Difficile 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 Assetato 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 Mostrare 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 Carne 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 vicino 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 gesso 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 scimmia scimmia pensare pensare memorizzare memorizzare camion camion difficile difficile assetato assetato mostrare mostrare carne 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 vicino vicino gesso gesso sorpresa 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 fino a fino a fino a fino a fino a lettera in giro diventare solo bere bere parola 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 Sorpresa. Sorpresa. Fino a. Fino a. Lettera. Lettera. In giro. In giro. Diventare. Diventare. Solo. Solo. Bere. Bere. Indossare. Indossare. Parola. Parola. Problema. Problema. Dolce. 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 Prima. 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 Metà. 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 Tome. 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 Fuoco. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Velocità. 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 Introdurre. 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 Aperto. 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 Largo. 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 Dolce. Dolce. Prima. Prima. Metà. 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 Come. Come. Fuoco. Fuoco. Che cosa? Che cosa? Velocità. Velocità. Introdurre. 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 Aperto. Aperto. Vargo. Largo. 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 Pure. Pure. pure pure est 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 dritto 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 capire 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 candela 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 copia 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 palla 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 ped taglia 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 palla pure pure Est Est Dritto Dritto Capire Capire Candela Candela Copia Copia Poco Palla Palla Freddo Freddo Taglia Taglia Lotto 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 Stazione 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 Parimento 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 zio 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 ridere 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 giovane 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 ritorno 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 spingere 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 aereo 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 barca lotto lotto stazione stazione pavimento pavimento zio zio ridere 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 giovane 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 ritorno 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 spingere spingere aereo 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 barca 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 telecamera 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 in profondità In profondità. Toccare. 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 Tè. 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 Speranza. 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 Lavoro. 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 Importa. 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 Perdono. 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 marzo trascorrere telecamera in profondità toccare tè speranza lavoro lavoro importa perdono perdono marzo trascorrere trascorrere spiacente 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 bruciare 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 pazzo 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 inchiostro famoso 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 ragazza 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 breakfast grazie infermiera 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 Inizio. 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 Per. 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 Cappotto. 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 Spiacente. Spiacente. Bruciare. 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 Pazzo. Pazzo. Inchiostro. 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 Famoso. Famoso. Ragazza. Ragazza. Infermiera. Infermiera. Inizio. Inizio. Per. Per. Cappotto. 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 Aroporto. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. ospedale centinaio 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 camminare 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 riso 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 cerchio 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 aeroporto arcobaleno arcobaleno prima colazione prima colazione righello righello ospedale ospedale centinaio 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 camminare camminare riso riso tutti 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 cerchio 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 palloncino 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 dimenticare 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 piccolo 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 cestino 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 ripetere Ripetere. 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 Via. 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 Sotto. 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 Combattimento. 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 Insieme. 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 Palloncino. Palloncino. Dimenticare. Dimenticare. Piccolo. Piccolo. Grasso. Grasso. Cestino. Cestino. Ripetere. Ripetere. Via. Via. Sotto. Sotto. Combattimento. Combattimento. Insieme. Insieme. Duccia. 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 Esempio. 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 Tamburo. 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 Tamburo Cucinare Condurre Condurre Appena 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 Panchina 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 Ragazzo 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 Fine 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 Storia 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 Doccia Doccia Esempio Esempio Tamburo Tamburo Cucinare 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 Condurre Condurre Appena Appena Con Pina Ancina Pina Panchina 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 Pina Pina storia giro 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 sapone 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 lei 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 nonna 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 oro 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 età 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 pilota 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 spiagge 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 modo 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 davanti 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 giro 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 sapone sapone le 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 nonna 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 oro oro nonna oro età età nonna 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 davanti davanti pantaloni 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 immagine immagine scrivania scrivania piangere piangere acqua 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 zucchero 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 rompere rompere uccidere uccidere lento lento sporco sporco pantaloni pantaloni immagini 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 scrivania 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 piangere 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 acqua acqua piangere zucchero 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 lento lento sporco sporco piangere dovere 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 po poi argento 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 gioco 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 genitore treno treno veloce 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 sillabare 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 gruppo gruppo ombrello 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 dovere dovere poi poi argento argento gioco gioco genitore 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 treno treno veloce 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 sillabare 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 gruppo gruppo ombrello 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 iari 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 uomo bagnato bambola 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 perno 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 come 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 ieri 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 sposare fumo uomo uomo bagnato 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 bambola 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 perno perno come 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 mucca mucca televisione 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 post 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 camicia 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 punto ogni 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 signore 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 comporre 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 posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale televisione posta camicia punto punto ogni ogni signore signore comporre posto sedere posto sedere gruppo musicale gruppo musicale figlia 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 chiamata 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 pomodoro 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 modificare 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 presto sorella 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 adesso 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 pericoloso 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 ancora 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 luce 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 chiamata pomodoro pomodoro modificare modificare presto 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 sorella sorella adesso adesso pericoloso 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 ancora luce luce ristorante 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 alluno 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 domani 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 banca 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato pulito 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 lontano e lontano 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 Alcuni Tiro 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 Catturare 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 Ristorante Allunno Allunno Domani Domani Banca Banca A buon mercato A buon mercato Pulito Pulito Lontano Lontano Alcuni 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 Tiro Tiro Catturare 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 Pace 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 Le Scale Le Scale Le Scale Impaurito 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 Catturare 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 foglio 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 scorso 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 nel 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 appartamento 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 stampare le scale le scale impaurito impaurito carta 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 foglio foglio scorso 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 nel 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 appartamento appartamento campana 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 animale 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 forte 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 legge sono sedersi pesante se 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 data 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 qui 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 campana campana animale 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 forte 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 nascondere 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 sedersi sedersi pesante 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 se se pesante data data qui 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 c cassetta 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 aria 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 addio cosa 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di due volte due volte due volte due volte sedia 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 meravigliarsi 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 autobus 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 capo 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 verde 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 aria aria addio addio cosa cosa al di sopra di al di sopra di due volte due volte sedia sedia meravigliarsi meravigliarsi autobus autobus capo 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 verde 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 quale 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 potrebbe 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 podrebbe Donc aria Elenco Volare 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 Tempo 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 Malato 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 Mano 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 Si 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 Giorno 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 Quale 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 Potrebbe Potrebbe Disco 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 Elenco Elenco Volare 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 Tempo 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 Malato Malato Mano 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 Si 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 Giorno Giorno Capelli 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 grigio pomeriggio pomeriggio burro burro aiuto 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 volere volere basso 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 corpo corpo uva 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 dizionario dizionario capelli capelli grigio grigio pomeriggio pomeriggio burro burro aiuto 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 volere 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 basso basso corpo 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 uva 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 dizionario dizionario flor uova uovo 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 si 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 battere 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 gusto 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 erba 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 corso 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 fiume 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 nastro riempire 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 uovo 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 si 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 battere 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 gusto gusto erba erba corso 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 fiume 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 nastro nastro riempire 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 Gettare Nota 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 Labbro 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 Banana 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Torta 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 Saltare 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 Nazione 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 Numero, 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 cancello. Cancello, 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 gettare, gettare. Nota, nota. Labbro, labbro. Banana, banana. Il prossimo, il prossimo. Torta. Torta. Saltare. Saltare. Nazione. Nazione. Numero. Numero. Cancello. Cancello. Ponte. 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 Guarda. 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 Famiglia. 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 Casa. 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 Libro. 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 Notare. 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 Soffitto. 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 Pranzo. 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 bicchiere bicchiere suono suono ponte guarda famiglia casa casa libro libro notare notare soffitto soffitto pranzo pranzo bicchiere bicchiere suono suono dormire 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 avere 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 bene tanto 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 motore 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 maiale maiale cugino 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 classe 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 collina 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 eccellente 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 arancia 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 dormire dormire avere avere tanto tanto motore motore maiale maiale cugino cugino classe classe collina collina eccellente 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 arancia arancia sicuro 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 colo il giro il giro il giro il giro il giro L'agro L'agro La minestra La minestra Pronto Pronto Delfino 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 Lezione Scrivi Scrivi Sicuro Il giro Il giro L'agro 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 Delfino Delfino Molto Campo Campo Ciotola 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 Orologio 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 bambino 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 nuovo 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 chitarra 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 venire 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 uccello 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 nero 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 naso campo campo ciotola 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 orologio orologio bambino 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 Venire, Uccello, Uccello, Nero, Nero, Naso, Naso, Tavola, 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 Così, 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 Maglione, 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 Nord, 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 Tenda, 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 Taxi, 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 Godere, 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 Piscina, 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 Cibo, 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 La neve, La neve, La neve, La neve, La neve, Tavola, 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 Tavola Così. Così. Maglione. Maglione. Nord. Nord. Tenda. Tenda. Taxi. Taxi. Godere. Godere. Piscina. Piscina. Cibo. Cibo. La neve. La neve. Pratica. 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 Ghiaccio. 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 Stesso. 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 Autunno. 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 Nome. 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 Perché. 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 che dito corto corto prendere tubo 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 stesso autunno autunno nome nome perché perché dito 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 corto corto prendere prendere tubo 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 regina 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 calendario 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 oggi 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 mare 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 lavaggio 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 pezzo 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 compagna compagna di classe compagna di classe colore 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 music musica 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 seguire seguire regina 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 calendario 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 oggi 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 mare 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 lavaggio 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 pezzo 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 compagna di classe compagna di classe colore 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 musica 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 seguire seguire vestito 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 portare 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 cucchiaio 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 giocare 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 domanda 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 tazza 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 mangiare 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 tazza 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 vestito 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 portare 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 cucchiaio quando cazza menuti tazza mangiare mangiare su su passo passo maniglia maniglia stufa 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 spessore spazzola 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 Ginocchio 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 Menzogna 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 Supermercato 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 Squadra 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 Metropolitana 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 Indietro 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 Stufa Stufa Dispessore Dispessore Spazzola Spazzola Ginocchio Ginocchio Menzogna Menzogna Supermercato Supermercato Squadra Squadra Metropolitana Metropolitana Stella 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 Indietro Indietro Ottenere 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 Giusto Bacchette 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 Rosso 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 Linea Linea Sinistra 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 Studia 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 scatola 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 fragola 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 vincere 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 ottenere ottenere giusto giusto bacchette bacchette rosso rosso linea linea sinistra sinistra studia studia scatola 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 fragola fragola vincere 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 bandiera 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 morto incontrare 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 strada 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 permittere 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 fra a a a a albero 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 sal bandiera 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 morto morto incontrare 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 strada strada permittere permettere ora ora fra fra a a albero albero sala sala mucca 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 bocca odore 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 eccitare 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 tirare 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 grande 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 pagina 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 alt altro pietra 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 ol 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 bocca odore eccitare tirare grande pagina altro altro pietra chiedere chiedere olio tetto tetto specchio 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 donna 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal cittadina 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 luna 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 opportunità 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 Sia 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 cura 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 destra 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 tetto tetto specchio specchio donna a partire dal a partire dal cittadina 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 luna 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 opportunità sia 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 cura cura Destra? Destra? Ricco. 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 Rendere. Arrendere. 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 Servizio. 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 Figlio. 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 Vacanza. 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 Città. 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 Dire. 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 Raccontare. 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 Abiti. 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 Turno. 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 Ricco. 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 Rendere. Rendere. Servizio. Servizio. Figlio. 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 Vacanza. Vacanza. Città. Città. Dire. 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 Raccontare. Raccontare. Abiti. Abiti. Turno. Turno. Fresco. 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 Dente. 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 Cravatta. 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 Mezzo. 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 Presto. Presto. Presto Presto Ufficio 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 Risposta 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 Ascolta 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 Leone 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 Latte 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 Fresco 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 Dente Dente Cravatta Cravatta Mezzo Mezzo Presto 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 Ufficio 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 Ascolta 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 Leone Leone Latte Latte Viaggio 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 Povero. Viso. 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 Radio. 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 Moneta. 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 Pieno. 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 Nube. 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 Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Gratuito. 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 persone viaggio viaggio povero povero viso viso radio radio moneta moneta pieno pieno nube nube azienda agricola azienda agricola gratuito gratuito persone persone bellissimo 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 finire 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 finestra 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 volontà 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 vento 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 calcio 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 chiave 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 gallina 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 odiare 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 bellissimo bellissimo finire autumn finire finire finestra finestra 灯are santa Volontà Vento Vento Calcio Chiave Chiave Inviare Inviare Gallina Gallina Odiare Odiare Triste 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 Giù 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 Orso Orso Dietro A Dietro A Dietro A Punto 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 Tempo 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 Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Piano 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 Imparare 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 Cielo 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 Triste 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 giù giù orso orso dietro a dietro a punto punto tempo meteorologico tempo meteorologico piano piano morbido morbido imparare imparare cielo cielo posto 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 quando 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 mercato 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 magro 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 polizia polizia la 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 ma fare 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 fa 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 escalada escalada scalata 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 disegnare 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 posto posto quando quando mercato mercato magro polizia polizia la la fare fare fa fa scalata scalata disegnare disegnare acquistare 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 letto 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 o o o o o o tempesta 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 Bicicletta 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 Io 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 Guidare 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 Amore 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 Pasto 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 Legna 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 Acquistare Acquistare Letto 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 O O Tempesta Tempesta Bicicicletta Bicicletta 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 Io Jagu Yag'anguini In focus Amore Amore Pasto Pasto Legna Legna Sud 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 Costruire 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 Bottiglia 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 Orecchio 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 Male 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 Piatto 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 Pagare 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 Borsa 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 Melone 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 Divertimento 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 Sud Costruire Costruire Bottiglia Bottiglia Orecchio Orecchio Male Male Piatto Pagare Pagare Borsa Borsa Melone Melone Divertimento Divertimento Atto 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 Primavera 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 Villaggio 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 Pulsante Pulsante Cucina Cucina Soffio Soffio E E Aspettare Atto Primavera Ovest Villaggio Villaggio Pulsante Pulsante Cucina Cucina Soffio Soffio E E E Madre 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 Aspettare Aspettare Sentire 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 giallo ma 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 spesso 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 solito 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 penna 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 trova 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 accanto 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 bastone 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 stupido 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 sentire sentire giallo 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 ma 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 spesso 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 penna penna Trova Trova Accanto Accanto Bastone Bastone Stupido Stupido Sbagliato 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 Di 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 Arrabbiato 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 Collo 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 Sempre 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 Lungo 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 Franco Franco-Bollo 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 Visita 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 Hotel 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 Piacere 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 Sbagliato Sbagliato Di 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 Arrabbiato Arrabbiato Collo Collo Sempre Sempre Lungo Lungo Francobollo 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 Visita Visita Hotel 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 Piacere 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 Notte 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 Monta montagna signora signora blu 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 isola isola benvenuto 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 matita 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 fermare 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 mille mille montagna montagna signora signora blu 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 mille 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 danza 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 impostato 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 occhio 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 debole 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 una volta una volta una volta una volta una volta cerbo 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 marrone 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 Lieto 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 Vivere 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 Strano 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 Danza Danza Impostato Impostato Occhio Debole Una volta Una volta Cervo Cervo Marrone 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 strano guanto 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 pollo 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 cartello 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 pane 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 settimana settimana insalata insalata crescere crescere r r r r r chiesa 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 dare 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 guanto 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 pollo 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 Insalata. Insalata. Crescere. Crescere. Re. Re. Chiesa. Chiesa. Dare. Dare. Tra. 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 Mattina. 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 Affamato. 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 Insegnare. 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 Sera. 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 Camera. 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 Scarba. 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 Alla. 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 Terra. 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 Sera. Stosera. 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 Sera. Tra. Tra. Mattina. Mattina. Affamato. Affamato. Insegnare. Insegnare. Sera. Sera. Camera. Camera. Scarba. Scarba. Ala. Ala. Terra. Terra Stasera Modello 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 Verdura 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 Restare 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 Buco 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 Bene Bene Sciopero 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 Sabbia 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 Perdere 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 Affortunato Fortunato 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 Notizia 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 Modello Modello Verdura Verdura Restare Restare Buco Buco Bene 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 Sciopero Sciopero Sabbia Sabbia Perdere Perdere Fortunato Fortunato Notizia Notizia I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Dio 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 Tu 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 Succo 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 Tempio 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 tror Dimensi Er Filma Me ghenere genere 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 i soldi i soldi arrivo arrivo dio dio tu tu succo succo sole sole tempio tempio noi noi film film genere genere porta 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 forma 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 conoscere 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 Cantare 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 Scemo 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 Attraverso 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 Cappello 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 Perdere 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 Razzo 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 Bianca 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 Porta porta forma conoscere cantare scemo attraverso cappello perdere perdere razzo bianca spazio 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 abbastanza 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 qualunque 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 accadere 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 leggere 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 f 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 spazio abbastanza qualunque accadere deve leggere leggere fino fino estate estate sale sale fiore fiore bagno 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 su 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 gatto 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 compleanno minuto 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 piace piace paio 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 basen esercizio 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 interruttore milione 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 bagno bagno so so gatto gatto compleanno compleanno minuto minuto piace piace paio paio esercizio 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 interruttore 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 milione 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 angolo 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 Chi? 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 Grazie. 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 Amico. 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 Frutta. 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 Pianta. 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 Vapore. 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 Negozio. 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 Centro. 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 Cane. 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 Angolo. Angolo. Chi? Chi? Grazie. Grazie. Amico. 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 Vapore. Negozio. Negozio. Centro. Centro. Cane. Cane. Inverno. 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 Uso. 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 Molti. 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 Mai. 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 Spalla. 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 Vendere. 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 fatto fatto morire morire non superiore superiore inverno uso uso molti mai mai spalla vendere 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 fatto fatto morire morire non non superiore superiore facile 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 taglio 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo guerra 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 lui luigi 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 pesce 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 ricorda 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 pesce tasca pesce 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 c pesca pesca Pecora Facile Taglio Taglio In ritardo In ritardo Guerra Lui Pesce Ricorda Ricorda Tasca Tasca Mossa Pecora Pecora Passaggio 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 Parete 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 Bisogno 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 Caldo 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 Trasportare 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 alto contento contento vuoto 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 stagione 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 cena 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 passaggio passaggio parete parete bisogno caldo caldo trasportare trasportare alto alto contento contento vuoto vuoto stagione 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 cena cena asciutto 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 pioggia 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 grido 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 tavolo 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 astuccio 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 indirizzo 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 Mettere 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 Provare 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 Nave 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 Sognare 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 Asciutto Asciutto Pioggia Grido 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 Indirizzo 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 Mettere Mettere Provare Provare Nave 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 Sognare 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 Sognare